Che ci devo fare? Butta. Butta dal finestrino, forza! Girati. Girati, girati. Ecco qua. Grazie. Mi sa che c'è un bel po' di cose da raccontarmi. Quello sbirro ha sperato a Barbara, di questo sono sicuro. Chi è Barbara? Se se non sapessi dove sta, cazzo! Achille, chi è Barbara? Per il momento è meglio che tu non sappia niente, fidati. Conosco io chi può aiutarti. Quanto tempo ci vorrai? Un paio di giorni. Ok. Una pistola. Mi serve anche una pistola. Va bene. Che dici? Eh, che dico? Così credo che nemmeno tua madre ti riconoscerebbe. Oh, allora? Al fate bene i fratelli, non ne sanno niente. E questo era l'ultimo ospedale. Scusa, forse la polizia vuole tenere nascosto il luogo in cui l'hanno ricoverata. Tutto qua. Oppure è morta. Ma ci sto... Senti, per quel passaporto ci siamo quasi. Lo vado a prendere oggi pomeriggio. La pistola? La pistola fa parte del pacchetto. Ho bisogno pure di un silenziatore. Un silenziatore? Oh. Va bene. Come sei carino. Non vuoi dire ora che me ne vado, eh? Veramente pensavo fosse quello che volevi anche tu. Certo. Ma prima devo sapere che cosa è successo a Barbara. Trovato tutto? Sì. Dammeni. No, fermo. Che cazzo fai? Sei impazzito, un bel? Non voglio essere complice dell'omicidio di un poliziotto. T'ho sentito mentre te la prendevi con quel Fabri. Porca puttana, Umberto. Avevo appena scoperto che aveva sparato la mia ragazza. Sono cose che si dicono. A che ti serve la pistola? Per difendermi. E il silenziatore? Sai che dicono di te? Ti hai ucciso tutti i tuoi complici a sangue freddo. Per non dividere i soldi con loro. Balle. Sono stati gli ispiri a farli fuori, come hanno fatto con Barbara. Non sei sicuro che l'abbiano ammazzata, Barbara? Invece sì. Dammi la pistola. Io me ne vado e tu riavrai la tua libertà. Più di 200.000 euro. Tu non ce l'hai tutti quei soldi. E il riscatto allora? Il riscatto dicono che te l'hanno preso. Solo una piccola parte. Il resto è nascosto in un posto al sicuro. Umberto ti sei dimostrato un buon amico. Non rovinare tutto. Metti la pistola sul tavolo. C'è tutto. Ho fatto una cazzata. Scusa. Mi dispiace. Mi dispiace, Achille. Mi dispiace. Grazie a tutti